indegno si mostra il giovinetto che subito l'abbandona in un'isola deserta per correre dietro a una giovinetta. I giuramenti e le promesse vanno deventi in aria, dissipate e sparse. Guardatevi da questi che sul fiore dei loro anni il viso hanno così sparito che punto nascendo. E presto quasi un poco di paglia. Al suo risveglio non trova più il suo falciamanto. Si getta dal letto e fuori dal padiglio in fretta e corre al mare grattandosi le gote. Si strappa i capelli e si percuote il petto. E invano Irena chiama. Colincia piange, grida e si dispera. E con la faccia in giù, stesa sul letto, bagnandolo di pianto, si dice: oh, perfido Pireno! Oh, mi ha detto il giorno in cui sono venuta al mondo! Che devo fare? Che posso farti, Sora? Chi mi dà aiuto? Ahimè, chi mi consola? Così dicendo, Roman si caccia nei capelli d'oro e a ciocca ciocca straccia.